Cari amici di Sapori, bentrovati. Sono Ugo Nicosia, docente di Fondazione Italiana Sommelier e Bibenda. Oggi ho il piacere di portarvi ancora una volta dal nostro amico Pucci Giuffrida a Randazzo all'interno dell'azienda Alcantara. Vi ricordo che questa azienda fu fondata nel 2005 e attualmente produce sia dei vini Etna DOC che terre siciliane IGP, utilizzando un fortunato connubio sia di uve autoctone dell'Etna, quale il Nerello Mascalese, il Nerello Cappuccio, il Carricante, accompagnati da uvaggi internazionali come il Cabernet Sauvignon e il Pinot Nero. Pensate, nel 2023 questa azienda ottiene il prestigiosissimo riconoscimento di Cantina dell'anno a Vinitaly. Alcantara, poesie da bere, questo è il mood dell'azienda. Un'azienda che racconta storie di vita e ricordi che evidenziano l'importanza di connettere il vino con l'arte e la letteratura. Oggi degustiamo insieme la Fata Galanti, un vino prodotto con 100% Nerello Cappuccio nell'annata 2019. La Fata Galanti 2019 ha subito un affinamento per 12 mesi in barrique, ulteriori 12 mesi in acciaio e altri 12 mesi in bottiglia. Si presenta di un luminoso colore rosso rubino, tipico del Nerello Cappuccio. È un'uva che generalmente accompagna il Nerello Mascalese, ma questa è una delle rare edizioni in cui questo vitigno viene esaltato per far godere il palato degli appassionati. Il naso è suadente, abbiamo già degli accenni di una maturità basata su delle note di frutta rossa in confettura. Molto interessante anche la parte speziata dove spicca il chiodo di garofano ed il pepe nero. Interessante anche la nota erbacea e balsamica. Il sorso è molto equilibrato. Interessante la parte alcolica e la parte della glicerina che accarezza il palato. Molto sostenuta anche la parte dell'acidità e del tannino, un tannino levigato, vellutato. L'acidità di questo vino mi lascia presagire un lungo potenziale di invecchiamento per questo vino. È un vino che si abbina in una maniera magistrale con i formaggi stagionati, con le carni, con i prodotti speziati, carni importanti al forno come la selvaggina. Grande persistenza al palato e rinfrescante acidità che reinvita al sorso. E come diceva Goethe, la vita è troppo breve per bere vini mediocri.